And this is where I see This is us, this is love And this is where I see Salve Il livello di saturazione è rimasto lo stesso tutta la notte È caparbia Ma ha ragione come al solito Sessanta anni, non molte coppie, durano tanto Vuole sapere il segreto? Tutti vogliono sapere il segreto Lo accetto se ne avete uno Non c'è segreto Solo restare con lei, credo La mia vita non sarebbe stata la stessa senza di lei Perciò sono rimasto con lei Se c'è qualcos'altro, qualche altro segreto Beh, è lei quella che lo sa Io non so un bel niente E se non smetti mai di blatterare? Oh, eh sì Oh, eh sì Grazie a tutti.